Il villaggio era riservato esclusivamente allo Stato Maggiore, ai suoi cavalli, alle sue cucine, ai suoi bagagli e anche a quel porcaccione del comandante. Si chiamava Ping Song sto maiale, il comandante Ping Song. Ci riuniva tutte le sere noi del collegamento e poi allora ci strapazzava un bel po' per rimetterci in riga. Ci mandava tutti al diavolo, noi, che ci eravamo trascinati tutta la giornata dietro il generale. Andate bene tutti, raggiungete i vostri reggimenti e sbrigarsi. Ecco che ti berciava. Dov'è Barbagnì, comandante? Di là. Di là, dove diceva lui. C'era la notte, come d'altronde dappertutto, una notte enorme che mangiava la strada a due passi da te. Valla a trovare il suo Barbagnì in questo finimondo. L'oscurità era così spessa che il braccio scompariva se lo stendevi al di là della spalla. Sto ceffo dello Stato Maggiore non la smetteva di mandarci a morire ammazzati ogni sera dopo il calar del sole. Levati voi dai coglioni, dio boia, ci ingiungeva, scrollandoci la lanterna all'altezza del naso. Ve lo ripeto più. Era mica con i tedeschi che ce l'aveva, il pinzon. E quindi dovemmo rischiare le imboscate per notti e notti imbecilli. Deambulavamo da un bordo dell'ombra all'altro con un mese di sonno sopra ogni palpebra e chili di ferraglia. L'unica cosa certa era l'eco. L'eco che andava e veniva. Era l'eco del rumore che facevano i cavalli, trottando, per farci massacrare. Mi dicevo che la prima luce che avrei visto sarebbe stata quella del colpo di fucile della fine. Perché nel cervello di un coglione il pensiero faccia un giro completo bisogna che gli capitino un sacco di cose e di molto crudeli. Gli avevo fatto niente io, ma sto pinzon. A lui mica più d'altronde che ai tedeschi. Con la sua testa di pesca marcia e il binocolo che gli pendeva dal collo come la campana di una vacca. quella sera mi sono intrattenuto un po' con il cavaliere vicino a me. Era un giovane che veniva dalla Bretagna. Si chiamava Kerzuzon. Di un po' Kerzuzon. Sono le ardenne qui, sai. Ma tu, laggiù, davanti a noi, vedi qualcosa? Io non vedo niente. Tutto nero, come buco di culo. tu? Ecco. Ma di un po' Kerzuzon. Ma tu, Barbagné, ne hai mai sentito parlare giù al villaggio? No. Bastava. Non si è mai trovata sta Barbagné. No. Attrappare. Non si è mai trovato. No. Attrappare. No. Attrappare. Non si è mai trovata. Nero, non si è già trovata. Non si è meno.